Leo e Tig Leo! Afferrala al volo! Ehi! Cuba! Prendi! Cuba, sei un vero sporcazione! Oh, Cuba! Smettila di rotolarti nel fango, giochiamo! Un amico innamorato Cuba! Cuba! Che c'è? Sei rimasto bloccato lì? Oh, guarda laggiù! Una maialina! Non l'avevo mai vista prima! Invece io la conosco! So che il suo nome è Lada! La sua famiglia si è da poco trasferita nella nostra foresta! Sembra davvero che Cuba, il nostro amico, si sia innamorato! L'amore, l'amore! Lo vedo, amico mio, che il tuo cuore è stato toccato da un meraviglioso sentimento! Lasciate che vi racconti una fantastica storia! Tanto tempo fa, nella taiga viveva una principessa cigno. Era di una rara bellezza. Aveva tre pretendenti. Il primo si immerse fino nel fondo del mare e le prese una perla. Guarda come sono bravo a immergermi! Sono il migliore! Il secondo volò allora sulla montagna più alta e le portò una gemma preziosa dalla vetta. Hai visto quanto so volare in alto, principessa? Sono io il migliore! Il terzo cigno iniziò a pensare a quale dono avrebbe dovuto dare alla principessa. Passò molto tempo a volare alla ricerca di un dono degno di lei. Arrivò quasi ad arrendersi, ma un giorno, mentre volava sopra una radura, avvistò un bucaneve. Donò il bucaneve alla principessa e le disse che solo il primo fiore di primavera era degno della sua bellezza. E la principessa fece la sua scelta. Donò il suo amore al terzo cigno. Perché, a differenza degli altri due, lui stava pensando a lei e non a se stesso. E quindi? Non ho capito bene. Anche Cuba dovrebbe donare all'Ada un bucaneve. Non è la stagione dei bucaneve. Il bucaneve è soltanto un esempio. Non essere timido. Adesso corri dalla tua amata e fa qualcosa dettato dal cuore. Cuba! Fermo! Le leggende naturalmente vanno ascoltate, ma tu non sei un cigno. Non puoi andare da lei conciato in quel modo. Scommetto che non ti rivolgerebbe la parola. Cuba! Sei coperto di fango dagli zoccoli alla coda. Non disperare, Cuba. Ti daremo una mano noi due? Certo, non posso farti diventare un cigno. Ma potrei farti diventare un cinghiale bellissimo. Questo te lo posso promettere. Cuba, resisti! La bellezza costa molta fatica. Ecco fatto, Cuba. Adesso sei il più bel cinghiale che si sia mai visto in questo bosco. Aspetta! Non credo sia ancora abbastanza. Cuba, di sicuro sei molto pulito. Ma in qualche modo... Sei poco appariscente. Non ti preoccupare di questo amico. Ci penseremo noi... ...ad abbellirti. E Spaß bottle! Oindi è importante sì! Eh... No! Uh... Wow! Oh! Uh... ecco fatto molto meglio adesso bello come un cigno ricorda sei il cinghiale più sofisticato ed elegante di tutta la taiga adesso va non essere avvilito Cuba le femmine non capiscono un bel niente della bellezza e se invece semplicemente non fosse attratto dal bell'aspetto? giusto come potremmo, voglio dire Cuba come potrebbe attrarla allora? dovrebbe fare qualcosa di molto coraggioso qualcosa di eroico una prudezza esatto Cuba, ti va di lottare contro un lupo? che ne dici di attraversare un fiume? almeno ti andrebbe... di superare un enorme burrone con un salto non funzionerà non funzionerà, Leo Cuba ha paura di compiere prodezze non fa niente mi è appena venuta un'idea resta dove sei? maglialina adesso tu diventerai il mio pranzo è un lupo scappiamo! non preoccuparti il nostro Cuba è davvero coraggioso batterà qualunque lupo un intero branco di lupi no, no, Loda ferma! no! oh, fa davvero male! sei un eroe! te l'avevo detto che non avrebbe funzionato sento l'odore sento l'odore di un favoloso e meraviglioso dolcetto resta ferma lì su, andiamo, Cuba non te la prendere è solo una come tante altre prima o poi vedrai che le piacerai tu sei così così no, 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 no Va bene! Ma la prossima volta non riuscirai a sfuggirmi! A quanto sembra siamo arrivati tardi! Non capisco! Quindi Cuba ha fatto scappare via il lupo! Scommetto che tu saresti stato il primo a scappare! Io non credo! Un uomo saggio una volta ha detto Sii te stesso e di sicuro il cuore di qualcuno si aprirà a te! La fuga dei pennuti Ciarti! Ciarti! Va a vedere cos'è tutto questo baccano! Smettetela con il vostro cinghettio! Subito! Non riusciamo a prendere sonno! Fate silenzio avete capito? Chi è che si agita così a quest'ora del mattino? Sono stati loro! Silenzio! Smettetela di parlare! Ehi voi! A me sembra che siate voi a parlare qui! E gli uccelli stanno cantando! Nessuno canta altrettanto bene nella foresta! Eh sì! Questo lo vedremo! Brutti mostri via! Non vi voglio accanto a me! Voi non mi fate dormire? E io di caccia! È il momento di cantare e di farvi ascoltare Tutti in coro a squarciagola come una voce sola Sciò chiumati sciò! C'eravamo prima noi! Non vi vogliamo qua! Non ci fate dormire! Non vi fate spaventare! Non vi possono cazzare! Noi vogliamo ascoltarvi! Siamo qui per ammirarvi! La foresta è nostra! Se ne devono andare! Gioia, canti ed allegria Canteremo in compagnia Prepariamo l'atmosfera È arrivata primavera E per tutta la foresta È una favolosa festa Disturbate il nostro sonno! Non vi vogliamo qui! Non ci fate dormire! Questa foresta non è solo vostra! Quindi smettetela di fare i prepotenti! Lasciate in pace i nostri vicini più umati! Ah sì? E che ne dici di questo? E questo? E che state facendo? Smettetela immediatamente! Sono io il capo da queste parti! Avete capito? Dici sul serio? Comunque non sei il mio capo! Ah sì? Siamo noi, signori di questa foresta! Non credo proprio! Non potete niente contro di noi! Prendi questo sacco di pelo a strisce! Cosa? Ti faccio vedere io adesso! Aspettate! Non abbiamo tempo per voi adesso! Leo, attento! Guardati le spalle! Smettetela! Smettetela subito! Se ne stanno andando! Gli uccelli se ne stanno andando! Possiamo fare una pausa? Che succede? Vi arrendete? Finalmente avete capito chi comanda qui! Non tu! Aspetta e vedrai! Torniamo tutti alla base! E' ora di elaborare il nostro piano di battaglia! Ciao! No, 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 no. Tigg e Yara, voi aspettate in agguato. Mila, tu corri da questa parte e attirali in una trappola. Questi sono... oh no! Cosa sono queste creature? Da dove provengono? La mia mamma mi ha detto che subiano il sangue a tutti. Che cosa terribile Ora che facciamo? Scappiamo da Mappa Dobbiamo dirglielo Mappa Pindiga Ti prego aiutaci Mappa Pindiga Non so come fare a svegliarlo Oh no Le squittenti Queste sono zanzare squittenti Apperrate i rami di pino Andate alla caverna In corsa E ora che facciamo? Restiamo qui per sempre Per quale ragione per sempre? In inverno le zanzare squittenti Dormono Mappa Pindiga Che razza di animali squittenti sono? Sì, che cose sono? Questo è zanzare Il mio bisnonno Ha raccontato questa storia a mio nonno Un giorno il fratello dello spirito della taiga Amba gli stava facendo visita Ma Amba era così cattivo Che gli animali della taiga Non volevano avere niente a che fare con lui Questo faceva arrabbiare tanto Amba Così decise di punire gli animali Chiamò sciami di zanzare Zanzare squittenti I poveri animali non potevano nascondersi da nessuna parte Andarono a lamentarsi dal benevolo spirito della taiga Che chiese alla tigre di occuparsi delle zanzare Ma la tigre non poteva farci niente Le zanzare squittenti erano troppo piccole e veloci Allora lo spirito della taiga mandò il leopardo a combatterle E poi il lupo Ma tornarono a mani vuote Allora un piccolo uccellino volò da lui e disse Posso provarci io? Lo spirito della taiga acconsentì Puoi amico mio L'uccellino intonò una canzone melodiosa Invocando tutti gli altri uccelli Rispondendo alla chiassosa chiamata Gli uccelli riempirono il cielo Le loro ali sbattevano con vigore E i loro becchi scattavano con tonante potenza Non era passato neanche un giorno Che le zanzare scomparvero So cosa dovremmo fare Dobbiamo far tornare tutti gli uccelli qui nella foresta Il problema è che non so come Gli abbiamo fatto molto male Questo spiega come mai ci sono così tante zanzare nella taiga Allora ditemi Che cosa avete fatto agli uccelli? Beh prima abbiamo cercato di difenderli dalle martore Gli abbiamo davvero tenuto testa E poi le cose sono peggiorate Vieni Spirito della taiga Vieni a noi Spirito della taiga aiutaci Aiutaci spirito della taiga Altrimenti si seccherà e diverrà un deserto Forza avanti Oh grande spirito della taiga Oh grande spirito della taiga Ti prego aiutaci a riportare gli uccelli nella nostra foresta Li tratteremo sempre con rispetto E non faremo più loro del male Li proteggeremo a costo della vita Ti supplico grande spirito della taiga Mi manca tantissimo sentirli cantare Baderemo ognuno di loro Non li daremo mai più per scontati Baderemo ognuno di loro Baderemo ognuno di loro Baderemo ognuno di loro Baderemo ognuno di loro Guardate ragazzi Gli uccelli sono tornati E vai sono tornati Grazie grande spirito della taiga Grazie grande spirito della taiga Grazie grande spirito della taiga Ora ho capito Ha tutto senso adesso Le zanzare hanno una gran paura degli uccelli Costruite i vostri nidi Costruiteli I posti migliori sono proprio qui Accanto alla nostra casa Nella nostra tana Qui, qui E da questa parte È il momento di cantare E di farvi ascoltare Tutti ancora a squarciagola Come una voce sola Non vi fate spaventare Non vi possono cacciare Noi vogliamo ascoltarvi Siamo qui per ammirarvi Gioia, canti ed allegria Canteremo in compagnia Prepariamo l'atmosfera È arrivata primavera E per tutta la foresta È una favolosa festa Un visitatore misterioso Te lo assicuro È impossibile che tu ci riesca Sei un leopardo E i leopardi non volano Questo solo perché i leopardi non hanno le ali O almeno non prima di oggi Leo, esattamente a cosa ti servono quelle ali? Che vuol dire a cosa servono? Forza, voliamo con le aquile Potremmo vedere la taiga dall'alto Dai, Tig Seguimi, vieni con me No, no, no Io ho già volato con le aquile una volta E mi è bastato Se lo dici tu Io vado a volare Visto, te l'avevo detto I leopardi non possono volare Forse le mie ali sono troppo piccole Mi servono delle foglie più grandi Leo, smettila di raccogliere le foglie, d'accordo? Andiamo a giocare Tig, vai tu Io ti raggiungo dopo Va bene Vieni a giocare dopo che avrai finito di volare Amico fennuto Guarda che meraviglia Tig, Tig, aspetta Oh, Leo Hai già finito di volare? Tig, indovina che cosa ho visto Proprio ora nel cielo Era enorme Con grandi ali Era un gufo? No, non era un gufo Proprio no Era come un uccello Che stava volando Ma era fatto di legno Ed è atterrato proprio laggiù Mi stai prendendo in giro Hai visto un uccello di legno? Sei troppo forte, Leo Passi davvero troppo tempo A fantasticare di volare Mi credi, Tig? Ok, va bene Allora lo andrò a cercare da solo Wow Eccolo lì L'uccello di legno E vai Queste sono decisamente meglio delle foglie Interessante Chissà chi lo ha costruito Oh, e queste cosa sono? Impronte Sono davvero strane Di chi saranno? Cos'è? Cos'è questo odorino Che sto sentendo? Sembra di cucciolo di leopardo E c'è qualcos'altro Ah, qualcosa di nuovo Qualcosa che ha un profumo Davvero delizioso Tig, sbrigati Forza, andiamo Tocca a me adesso Aspetta Solo un altro po' Oh, è fantastico Tig Sei sull'altalena da un'eternità Vogliamo usarla anche noi Eccomi qua Ho una cosa da dire a tutti voi Non indovinereste mai Che ho visto Un grosso uccello Fatto di legno Era incredibilmente enorme Stava volando in cielo Un attimo, un attimo Un gigantesco uccello volante Fatto di legno Aspetta Lo ha visto anche Leo Ma io non gli ho creduto Davvero? E adesso dove sarà andato? Credo sia alla palude A cercare quel grosso aggigio volante Ha detto che è andato laggiù Nella palude? Mappa mi ha detto di essere stato lì E di aver visto il lupo nella palude Il lupo? Leo è lì tutto solo Sbreghiamoci, corriamo Dobbiamo avvertire Leo Leo, Leo Aspetta Aspetta Ehi, ciao È stato fantastico Che bel salto Chi sei tu? E che cosa vuoi da me? In realtà niente Io sono Leo Ho visto quel tuo aggeggio Con le ali caduto dal cielo Perché stai piangendo? Non sto piangendo, ok? Noi scimmie della tribù dei guardiani Non piangiamo Mai e poi mai Che cosa abbiamo qui? Un nuovo animaletto Qualcosa che ha un profumo molto appetitoso È proprio il mio vecchio amico Che sorpresa trovarti qui Veloce, scappa Non mi sfoggerai questa volta Da questa parte Salta quassù Che succede? Non riesci ad arrampicarti? Forse no Ma posso mordere Leo, Leo Leo Dove sei? Leo Sono i miei amici Saranno qui molto presto Davvero? È così? Intendi il cinghiale cicciottello? La donnola appetitosa? La lince? E il cucciolo di tigre? Che magnifica notizia Oh no Tig Mila I tuoi amici possono spaventarlo? Dobbiamo avvertirli Yara Cuba State molto lontani da qui Urla più forte, cucciolo di leopardo Così arriveranno ancora più in fretta Che cosa facciamo? Vado io ad avvisarli A proposito Io mi chiamo Lily Non importa Dopotutto non credo abbia un buon sapore Ma non lascerò che questo cucciolo di leopardo mi sfugga Smettila Eccolo È il grosso uccello di legno Accipicchi È davvero molto grosso, amici Ma dov'è, Leo? Chiunque pilotasse questo aggeggio è colui che l'ha catturato Ok, confessa Dove hai portato, Leo? Arrenditi Ti romperai tutti i denti Dicono che mangiare un leopardo porti molta sfortuna Chiunque ne mangia uno perde il suo pelo È la verità È meglio essere affamato che spelacchiato Resisti, Leo! Arriviamo! Guarda, stiamo volando! Leo, salta su! E vai! Ecco! Prendi questa, lupo cattivo! Leo, avevi ragione Mi dispiace, dovevo crederti quando me lo hai detto Non fa niente Ciò che conta è che stiamo volando! Ok, allora, avanti, dici Lily, come sei finita nella nostra foresta? Credo di aver commesso un errore Fin dai tempi antichi, la nostra tribù di scimmie è stata guardia del tesoro della giungla Ma un giorno hanno cominciato a dare la caccia al tesoro E stavano per rubarlo Così mio padre, il re delle scimmie, ha deciso di nascondere il tesoro della giungla in un posto segreto Su un'isola lungo un fiume impetuoso L'unico modo per arrivarci è volando fino a lì E per questo mio padre ha costruito una nave volante E io? Ah! Volevo davvero provarla Così, una notte, mentre tutti dormivano, mi ci sono arrampicata e sono decollata Volevo solo provarla Ma poi, c'è stato un forte uragano Il vento mi ha spazzata via e mi ha portata alla deriva per giorni Si è calmato solo oggi Ma dovevo trovare un posto in cui poter atterrare con la nave volante Perché non potevo manovrarla da sola E adesso, per colpa mia, la mia casa è in pericolo E anche il tesoro è tutta colpa mia Oh, non essere triste, cara scimmietta Credo di conoscere un modo per farti tornare a casa Davvero? Da che parte devo andare? Ho sentito dire che la tribù delle piccole scimmie vive lontano Oh, molto lontano, verso sud Dovresti volare per tantissimi giorni Così il sole del mattino splenderà sempre su di te A patto che viaggi con dei veri amici Sarai al sicuro Non importa dove ti condurrà il viaggio Ma dove potrei trovare dei veri amici? Ah, chi vorrà volare con me? Noi voleremo con te Non è vero, amici? Verremo noi! Ascolta, Lily Che tipo di tesoro è questo tesoro? È un segreto Soltanto gli anziani della tribù sanno cos'è L'unica cosa che so È che dovrebbe compiere dei veri e propri miracoli Potrebbe compiere miracoli per me Quel tesoro sarà mio Dobbiamo arrivare lì Mi hai capito? Dobbiamo arrivarci Prima che quella macchia e quella striscia lo trovino Spike Ma dimmi In che modo possiamo riuscirci? In che modo? Volando Alzatevi, pigroni È ora di svegliarsi Se lasciassimo perdere per oggi ho tanto sonno Svegli addormiglioni In formazione Tirate in dentro la pancia E ora... Un po' d'aerobica in acqua Che cosa? No, è ora del tiro al bersaglio Tiro al bersaglio? Ok, c'è un vecchio albero in questa raduna Allora, chi di voi farà da bersaglio? Uno, tre, cinque Credo di aver scelto proprio te Perché devo farlo sempre io? Non discutere Fa subito da bersaglio Dove? Coraggio Pronti? Mirate e... Cuoco! Mancato Bene, basta così Ehi, che ti prende? Cerca di essere un po' sportivo Stiamo facendo un gioco qui Ma è un gioco orribile Non è orribile È un gioco bello Anzi, bellissimo Vuoi fare un gioco vero? Giochiamo insieme a Battaglia Navale, allora Battaglia Navale Ehi, tutti in coperta Calate l'ancora Sì, agli ordini, signore Salpiamo Capitano, ci sono degli scogli davanti a noi Guardia Marina, passami il cannocchiale Ecco il cannocchiale, capitano Timone a babordo Sì, timone a babordo Guardia Marina, issate la bandiera Isso bandiera? Oh, accidenti C'è un uomo in mare Ehi, marinaio Cala la scialuppa Quando ti serve di fare qualcosa Wow Per mille balene Visto? Ecco, questo è quello che io chiamo un vero gioco Ma tu, guarda che roba Beh, d'altra parte, se questa fosse una nave pirata Una nave pirata? Oh, beh, fantastico Sì, ma dove la prendiamo una nave pirata? Perché ora non ne costruiamo una? Cosa? I pirati non costruiscono le loro navi I pirati le rubano Dobbiamo solo aspettare che arrivi il momento adatto Ops, amici Credo che siamo in ritardo per la lezione di Mappa Pendiga Giusto, meglio andare Spike, guarda un po' Che c'è? Sono andati? Ci siamo allora All'abordaggio All'arrembaggio Ciao Mappa Pendiga Ci dispiace per il ritardo Ricordate Colui che è in ritardo ruba del tempo a colui che aspetta E il tempo è qualcosa che non potete riavere indietro Ma oggi sono venuto qui per parlarvi di qualcos'altro In realtà quello di cui volevo parlarvi È l'amicizia Qualcuno riesce a spezzare questi rametti? È facilissimo Insomma, guarda quanto sono sottili Tig, non riesci a spezzarne neanche uno Che razza di... Che razza di strana folle magia è questa? Strana magia? Ah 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 Perché non fai un altro tentativo? Beh, allora Avete capito adesso di che magia si tratta? Ah, io lo so Io lo so, scegli me Ma certo, di pure Mila Quando siamo insieme siamo molto, molto più forti Bravissima Mila Pirati, pronti con i cannoni Liberiamoci della bandiera nemica Una nave pirata deve avere una bandiera pirata Bandiera pirata Spike, guarda come sono storte e piegate le loro spade da non credere Sciocco, sono sciamole, io sono il capitano Spike Avete capito? Capitano Spike! Capitano Spike? Che facciamo quando quello a macchie e quello a strisce torneranno? Per mille barili li faremo pezzettini! Avete visto quanti cannoni abbiamo? Avete visto quante sciamole abbiamo? Sì! Sono tutte piegate Oh, e abbiamo anche idee geniali Idee da pirata Allora, ci sarà una giungla davvero fitta lì? Sì Mila Nient'altro che giungla fitta e impraticabile E animali selvaggi E pesci mangia uomini E ragni aggressivi Forse dovremmo evitare un'isola così deserta Che cosa dici? Soltanto un'isola deserta può farti diventare un vero marinaio Ma forse è davvero molto lontana Che cosa faremo mentre navighiamo verso... Quell'isola? Raccoglieremo provviste Tu, Mila, raccogli qualche noce Tig raccoglierà dei funghi E io prenderò delle bacche, d'accordo? Mettiamoci al lavoro Ehi, striato! Ti stai preparando a un viaggio in terre lontane? Non sono affari tuoi Beh, sono solo preoccupato per te Perché la tua ciurma è alquanto inaffidabile Sei tu, quello inaffidabile Dovresti sentire come ti chiama Leo prima di parlare Ha detto Tig non è un bravo timoniere Dai a lui la nave e la affonderà in un baleno E Mila ha detto Sì, posso governarla io Facciamo correre Tig in giro come un bravo mozzo Ma dal nostro punto di vista è abbastanza ovvio Chi è il vero capitano della nave Davvero? E dimmi chi sarebbe? Oh cielo! Ovviamente sei tu, striato! Solo tu hai le strisce sulla pelliccia Cosa indispensabile per essere un marinaio Già, ha detto proprio questo Come può fare lui il capitano Se non ha nemmeno le strisce sulla pelliccia? E Mila ha detto Dobbiamo far fare a Leo il mozzo Così non si monterà la testa Ma tu pensa? Hanno anche detto che non c'è posto per le femmine a bordo Cosa? Cosa cosa? Sì, hanno detto così Te lo immagini? Cosa? Ericosa Basta Sbattetela in cella Aiuto, aiuto! Leo, Tig! Aiutatemi! Nessuno ti aiuterà Nessuno ti salverà Nessuno ti salverà Oh no, che tristezza! Quindi tu hai... Le strisce sulla pelliccia? Che tu ci creda o no? Leo! E allora? Comunque non diventerai mai capitano Capitano? Di voi due! No, grazie Non rimetterò più piede sulla tua nave Beh, giocaci tu Con la tua dolce Mila Non se ne parla Lascio Mila a te Io non voglio rivedervi più Altrimenti... Altrimenti che cosa fai? Aiuto! Che è stato? È Mila! Leo, Tig! Aiutatemi! Ehi tu! Lascia andare Mila! Neanche per sogno! La vostra ciurma ora è nostra! E anche la nave! Visto, amici? Quando siamo insieme Siamo molto più forti! A presto! prendete questo aspettate urrà ce l'abbiamo fatta scappate scappate malvagi pirati Leo ancora non mi sembra possibile come ho fatto a credere alle parole delle martori non preoccuparti tu e io saremo migliori amici per sempre amici? che cos'ha Leo nelle zampe? eh? nelle zampe? i rametti sì, i rametti che possono essere spezzati soltanto un rametto alla volta avanti salpiamo l'isola deserta è la che ci sta aspettando guardia marina risa la bandiera non mi sembra aspetta l'isola non mi sembra non mi sembra si non mi sembra